Minchia quanto è forte questo fucile Oh che cazzo c'ho dietro? Mamma mia impressionante Porca puttana L'hai colpito anche tu vero? Si si Ah buono E quanti sono là in fondo? Via No c'è il bomba come fa Vabbè quello è morto un po' in ritardo Allora c'è uno sulla zona B Mamma mia fa paura questo fucile Occhio che arriva uno col fucile Via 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 Dove c'è il bomba Ah ce l'hai anche tu Spawn kill spawn kill Ho mancato fantastico Ah sei tu quel pazzo che mi stessi Vabbè Pazzo con un lanciarazze e una ulti Non è mai un pazzo Ah ok non c'è proprio questo Aiuto? Eh no sono Ina Mi son fermato Pezzetto di merda tu E la bolletta la pozzanghera di merda Dai dai spreca tutti i colpi Adesso mi pusha Evoca evoca su B Miochia No non è morto Ne ho fatto un trucco della madonna Eh vedi che sei morto adesso Ok questi giocano solo su B Ottimo Sì ma questo è un ricognitore Ma che cazzo ho lanciato Ma stai scherzando? Oh Ma guardalo Oh ma Dove credi di andare? Me ne frega che entra nella tua bolla Porca puttana quel cannone portatile Come si chiama? Non lo devo vedere Perché però mi ha shotto Non ho più palida idea Io ho subito due colpi E sono dovuto scappare Perché Me l'avevo lasciato One shotissimo Oh cazzo Quel suono era un fucile a pompa Vabbè Salve Ero in volo come non so cosa Vabbè Mi ha shotta lo stesso Io ne ho visto Occhio A fucile No a fusione Madonna se l'ho evitato di prendere A fuoco No ho sbagliato Eh no anche da dietro no Dai Ancora col fucile a pompa adesso Ah quella è forte Cos'è? Fursed Il nostro avversario Ha un canale youtube Però ho un botto di iscriv E' quello che mi sta rompendo i coglioni col fucile a pompa Stai a usare solo questo Esatto Ma appena finisce muore Ma che cazzo sta succedendo Oh oh Come non detto Ho usato la ultima Sta arrivando Ciao bello No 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 Come cazzo m'ha ucciso A parte che è volato via Lontanissimo Come sprecare una ultima Ah non ci sei cascato? Oh oh Bravo Sì è bravo Bello uno dei nostri Già acquittato Ottimo Toppia Nooo sono scemo Oh non sono morto Proprio sulla sciame sono andato Con un zero di vita Ma questa mappa mi ricorda un po' qualcosa Un remake di una vecchia mappa Esattamente E per aver visto solo con metà mappa direi che ho giocato un po' troppo Destiny Mi spiace Sono andato un po' di prefire No ma quella è una merda Sto cazzo che mi faccio col tire Però farmi uccidere si è quello si Ma cosa ne pensi del doppiatore di Saladin? Ah quello di adesso Mi sono spaventato quando l'ho sentito Ho detto che cazzo ha Poi ho letto dopo che era lui ancora Però mi sa che Cioè ci sta di più così La voce più profonda ci sta Soprattutto non è quello rompicoglioni che c'è Durante tutte le partite di Crociolo Mamma mia stai calmo Ah hai ultato anche tu Forse ma dico forse è sprecato Beh no Finché ne faccio due Sono quasi ammazzato per farli Eh devo andare da shucks È finito adesso Oh No fanne un altro Fanne uno Eh dove sta? Eh devo respawnare tutti Che sfiga di merda Ho fatto la giocata comunque Eh sì che l'hai fatta Stavi per rimontare Peccato per E sono respawnati tutti dopo Porca se l'ho arato con l'altra E che cazzo non mi fai Fa spawnare con davanti tre persone Tutto nella norma Bello Questo cannone portale Mi piace Addirittura Dai provati a vittinarti Buster Fatto Io morio sempre un attimo Prima che tu ammazzi Quelli che vengono in l'evoca C'è non vè Ma anche no Che prendi quelle pesanti Eh vabbè Se siete in quattro Però Bravo c'è Va bene Ho fatto una doppia caso L'ho a mazzo O a mazzoglia di violenza Tutto il sopra Direzionale Eh stanno respawnando qua Attenzione Com'è che non m'ha ucciso? Caccia tu Signori del ferro Mi chiamavano Tu Noo Insieme Noo E poi Che cazzo mi dovete fare? Ma ponna Io c'ho un bastone sotto Ad arco Che non mi trovo E gli ho ammazzato l'amico Bravo Deficiente La tablica è senza vita Quella stessa Porca puttana Che cecchinata Anche a Jerry Che non è t'ha preso Minza E c'ho sto a fianco Mi ha preso il NOSP Sicuro Ah è due Ha fatto l'assistante Non lo tengo io Se non la gas Oh merda Mi dispiace Hop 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 Eh Ha cannato tutti i tre colpi Questa pistola d'oro di merda Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre Se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E Noi ci vediamo alla prossima Ciao Noi ci vediamo alla prossima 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 Grazie a tutti